Aggressione nella notte nel cuore di Treviso, un cittadino dominicano è stato ferito con armi da taglio e picchiato. Indaga la polizia. A lanciare l'allarme sono stati gli uomini dell'esercito impegnati nell'operazione Strade Sicure. Vertice in prefettura tra il sindaco Chies e il prefetto dopo gli episodi violenti delle ultime settimane a Conegliano. Potenziati i controlli serali, lo stesso sindaco scenderà in strada con le pattuglie. Svegliata dalla torcia puntata contro dei ladri entrati in giardino, paura per una 28enne a Ponzano. Non si fermano i furti nella Marca, auto vandalizzate a Castelfranco. Camera di Commercio chiude la sede in piazza Borsa, non è sicura, dice il neopresidente Francesco De Bettin. Una quarantina i lavoratori che saranno trasferiti dal 1° settembre. Allarme caldo, azienda fa lavorare gli operai durante gli orari vietati, multata è la prima sanzione di questo tipo nella Marca. Intanto l'UIS 2 fa il bilancio dei malori di queste settimane. Truffe agli anziani dopo l'appello del sindaco Conte, inasprire le pene e lo sfogo del figlio di un'anziana vittima, i colpevoli liberi. Il giorno dopo siamo impotenti. Divieto di balneazione nel Piave, Susegana tra i primi comuni ad emettere un'ordinanza che raccoglie le indicazioni dell'Avvocatura dello Stato arrivate dopo le pressioni dei sindaci. Treviso contro le chiusure, il presidente di FIPE Michele Pozzobon scrive una lettera aperta ai clienti dei locali invitandoli a vivere il centro ed essere scomodi. Bentrovati, buonasera telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. Dunque, la cronaca in apertura di questa edizione trevigiana dei nostri telegiornali con un'aggressione che si è registrata nel cuore della notte in piazzetta Giustinian Recanati. Siamo a Treviso, un cittadino dominicano 41enne è stato ferito con armi da taglio e picchiato. Indaga la polizia. È stato trovato a terra in una pozza di sangue. Si tratta di un cittadino dominicano di 41 anni. L'uomo è stato vittima di una violenta aggressione, colpito con armi da taglio, coltelli o cocci di bottiglia e poi picchiato. È accaduto nella notte in piazzetta Giustinian Recanati nel cuore di Treviso. A dare l'allarme sono stati i militari dell'esercito italiano che durante il pattugliamento della zona hanno notato il 41enne riverso a terra con una profonda ferita sulla fronte. Immediatamente sono stati allertati i sanitari del SUEM 118 che hanno portato l'uomo in ospedale, cosciente ma sotto shock e provato dalle percosse subite. Le indagini affidate alla polizia che stanno cercando di ricostruire l'aggressione e risalire ai responsabili del pestaggio. Gli agenti stanno anche visionando le immagini delle telecamere di videosorveglianza della zona. Gli occhi elettronici potrebbero aver immortalato l'agguato. Non si esclude la pista del regolamento di conti. La piazzetta era compresa nella zona rossa, l'area a tutela rafforzata in vigore fino a metà luglio. Una piazzetta dove liti e risse accadono spesso. Ha sentito di una rissa di ieri sera qua con gli dominicani? No. Lui no, ma non abbiamo sentito niente. Ma qui com'è la situazione? Di notte ogni tanto è casino. Ma stranieri o roba? Chi lo sa, si gridano, prendono la botte da soli per... non si sa, sono anche stranieri, sì, tutte le razze. Un fatto analogo era accaduto qualche settimana fa in un quartiere di Treviso, Sant'Angelo, dove un cittadino indiano di 37 anni, Dupinder Jet Singh, sarebbe stato aggredito e picchiato. L'uomo era stato portato in ospedale una decina di giorni dopo, il 14 luglio scorso. Purtroppo, a causa delle gravi lesioni riportate, era deceduto. Si sospetta che l'uomo sia stata vittima di un'aggressione. La zona del presunto pestaggio è priva di telecamere, per questo gli investigatori stanno analizzando le celle dei telefoni cellulari della zona nel tentativo di individuare gli eventuali autori di quello che sembra essere stato un vero e proprio pestaggio. E c'è poi l'omicidio di Varago. Per la Cassazione fu legittima difesa, è uno degli elementi evidenziati nelle motivazioni che hanno portato all'annullamento della sentenza. Un video ritenuto fondamentale nella ricostruzione della morte di Aymen Adda Benameuri, il 17enne accoltellato l'11 maggio 2023 a Varago dal 21enne Elia Fiorindi. La Cassazione spiega come durante l'azione la vittima avesse in mano un oggetto appuntito che sembra un coltello. Per la Cassazione dunque gli elementi evidenziati dalla difesa e presenti nel video possono configurare la legittima difesa. Non solo, ma le motivazioni
della Corte d'Appello su questi punti è stata contraddittoria. La motivazione della Cassazione è veramente stringente, nel senso che ha dichiarato che la sentenza della Corte d'Appello è carente e contraddittoria rispetto a quelli che erano i punti che avevamo evidenziato, e cioè il fatto che Fiorindi avesse agito in uno stato di legittima difesa perché gli elementi che erano stati evidenziati, e cioè il fatto che fosse stato aggredito con un coltello preso per il bavero con modalità violente, costituiscono presupposti per la legittima difesa. La decisione della Suprema Corte rinvia il processo nuovamente in appello. Per l'avvocato questa potrebbe essere la vera svolta. La Cassazione ha restituito gli atti alla Corte d'Appello, ad altra sezione alla Corte d'Appello di Venezia, per un nuovo giudizio che deve tener conto di questi che sono gli elementi che la Corte di Cassazione ha valutato, e cioè il fatto che quegli elementi di cui ho parlato sono effettivamente degli elementi che sostengono la legittima difesa, e quindi è prevedibile, anche se il carattere prudenziale dell'affermazione è necessario, è prevedibile una sentenza assolutoria. Elia e Aymen si erano trovati a Varago per trattare una cessione di stupefacente che sarebbe dovuto essere acquistato dal 17enne. Una volta incontratosi, quest'ultimo avrebbe chiesto al più grande di spostarsi in una zona più riservata. L'impianto di videoregistrazione avrebbe consentito di immortalare quei momenti e l'analisi della loro visione confermerebbe quanto dichiarato da Fiorindi al pubblico ministero al tempo dell'interrogatorio, ovvero che avrebbe temuto per la sua vita. Improvvisamente Adda l'avrebbe afferrato con un coltello in pugno. Il resto è la cronaca di una tragedia. Questa mattina in prefettura vertice tra il prefetto e il sindaco di Conegliano Fabio Chies sullo sfondo gli episodi violenti che si sono registrati nelle ultime settimane in città, sfociate con il pestaggio di una baby gang nei confronti di un minorenne lo scorso fine settimana. Ebbene, ci sono dei risultati, saranno potenziati i controlli serali nella città del Cima e anche il sindaco Chies scenderà in strada con le pattuglie. Abbiamo deciso, nonostante non siano in aumento i reati e i dati ci dicono questo, di intensificare i controlli in centro e di mettere una pattuglia fissa, questa è la novità, ogni sera in centro città, che passeggerà dalle 10 a mezzanotte insieme al sindaco, perché la maggior parte delle volte sarò assieme a loro, e penso che questo sia una risposta pratica, effettiva e anche veloce al disagio che oggi stanno provando molti cittadini. Il disagio non è dei giovani, anzi dei deficienti, come li chiama il sindaco Fabio Chies, ma dei cittadini provati dai piccoli criminali che in queste ultime settimane si sono fatti particolarmente notare in città, tra pestaggi da parte del branco, accoltellamenti, danneggiamenti e furti. Per questo ha chiesto e ottenuto un vertice con il prefetto, il questore e tutte le forze dell'ordine, che hanno trovato una soluzione che si spera faccia da deterrente. Chiamo deficienti, continuo a chiamarli così, sono delle persone che non vogliamo vedere, ma l'appello è anche alle famiglie, perché questi ragazzi devono essere comunque controllati dalle famiglie e soprattutto richiamati dalle famiglie. Noi siamo e abitiamo in una città, in un territorio tranquillo, con un'educazione di un certo tipo, e vedere che c'è questa deriva non ci piace assolutamente, per cui alziamo il livello dell'attenzione, e questa pattuglia in centro secondo me serve anche come deterrente per tutti loro. Ma il sindaco invoca anche il pugno più duro. L'ultima stretta del governo sull'imputabilità sempre presunta dei minori è un segnale, ma può non bastare. Ci soddisfa, ma vogliamo vedere gli effetti pratici, perché gli annunci sono una cosa, poi vogliamo vedere che praticamente ci sia la certezza della pena per questi ragazzi e la possibilità di intervenire da parte delle forze dell'ordine. Fabio Chies vorrebbe per loro lavori socialmente utili e in condizioni difficili. È chiaramente una provocazione, ma l'esasperazione ha raggiunto il punto di non ritorno. I lavori socialmente utili penso che non bastino più, bisogna mandarli a fare lavori di fatica, magari anche sotto il sole, così capirebbero cosa vuol dire far fatica. Lei ci sta pensando? No, io ci penso da tempo, ma bisogna che ci permettano di farlo. Magari ci sono tante aiuole da tagliare in città, tanti argini del Monticano da ripulire, e penso proprio che farebbe bene loro, magari anche senza cappellino in testa. Da Conegliano a Ponzano, dove una 28enne è stata svegliata dalla torcia che le è stata puntata addosso dai ladri che erano entrati in giardino. Paura, quindi la testimonianza ai nostri microfoni. Più in generale non si fermano i furti nella Marca Trevigiana. Non si è tranquilli, assolutamente no, perché più li avvisi, cioè più che stai attenta e peggio è.
speriamo che, come ho detto a mio marito, non sia un avviso che vengano magari un'altra volta. E questo ora è il timore della famiglia Baseggio di un ritorno dei ladri nella loro abitazione nel quartiere Albastona a Ponzano. Martedì sera la figlia 28enne di Monica sta dormendo sul divano. A un certo punto alle 11:30 si è visto puntare una pila in faccia. Si è svegliata di soprassalto, c'era un personaggio abbastanza alto. Il cane ha fatto il disastro perché ha abbaiato tantissimo. Il tempo che noi siamo messi a urlare i ladri sono scappati. I carabinieri già in zona per altre segnalazioni hanno perlustrato l'area, ma dei malviventi nessuna traccia, scappati quasi sicuramente attraverso gli stessi campi dai quali erano arrivati, complice il buio. Poco prima una parente che abita all'inizio di via Dante Alighieri, messa in allerta dall'abbaiare della sua cagnolina, aveva visto un uomo vestito di nero allontanarsi. Che è entrato in quella stradina che porta ai campi, che probabilmente poi è andato dai parenti qui in fondo alla strada. Questo ho visto, grazie alla cagnolina che ha fatto d'antifurto. Altrimenti rischiavano di entrare anche qui? Probabilmente sì, io credo fossero già entrati lì in giardino, cioè che avesse già scavalcato la recinzione. Non si può stare tranquilli neanche in casa propria, e non era notte, insomma erano le 11:30 di sera. Solo un tentato furto, ma che ha lasciato una ferita profonda nella famiglia Baseggio. Certo che è stato scioccante per sua figlia. Per mia figlia sì, sono 3 notti che non dorme. Come si vive? Col terrore? Spieghi a mia figlia, perché io sono grande, ho una certa età, lei non ha neanche 30 anni, però la paura è stata tanta, ma tanta. Tremava la figlia. Il sindaco di Ponzano, che ha portato la sua vicinanza alla famiglia, è consapevole che se non ci sarà un intervento a livello legislativo la situazione rischia di degenerare. Come amministrazione concorreremo ai bandi regionali per la sicurezza e la videosorveglianza, non in quelli nazionali che tanto sappiamo di non avere possibilità visto che sono dedicati in altre parti d'Italia, e comunque la videosorveglianza non può essere sicuramente la soluzione. Probabilmente in Italia deve cambiare qualcosa rispetto alle leggi e la possibilità, non dico di difendersi ad ogni limite, ma in questo caso per esempio l'offesa è stata una pila e la violazione di domicilio, la difesa cos'era? Puntare una pila in faccia ai ladri, e il cane abbaiato avesse morso, cosa sarebbe successo? Io credo che le cose qui in Italia devono cambiare, altrimenti rischiamo che il popolo italiano intervenga in maniera diversa. E ci sono poi i vandalismi, anche i vandalismi ancora una volta ai danni di auto parcheggiate. Stavolta succede a Castelfranco. La scorsa notte è sfondato il lunotto posteriore di una vettura ferma in un parcheggio a ridosso dell'abitazione della proprietaria. I responsabili non hanno rubato nulla dall'abitacolo, come è successo qualche giorno prima in centro città. Anche in questo caso sfondato il finestrino, messo sottosopra l'interno dell'auto senza portare via niente. Così dunque a Castelfranco Veneto. Ritorniamo a parlare di truffe ai danni degli anziani. Ieri vi abbiamo raccontato di una truffa con furto record, oltre 300.000 euro in lingotti, con il responsabile che è stato individuato dalla Polizia di Stato, un 24enne della Campania, nei confronti del quale è stato emesso un foglio di via obbligatorio da parte della Questura, una misura non sufficiente, l'ha definita il sindaco Mario Conte, ma c'è anche lo sfogo dei cittadini, delle tante vittime di truffa. La mamma di Marco all'inizio dell'anno è stata vittima della truffa del finto carabiniere, una telefonata che avvisa di un furto mai avvenuto, bisogna confrontare i gioielli con quelli che ci sono in casa, la vittima ci casca e apre la porta al finto perito, oltre mezzo chilo d'oro e di ricordi di anni che vanno in fumo, ma è quello che accade dopo che lascia basito Marco. È arrivato un perito in casa e per fortuna si è limitato a darle una spinta una volta che ha preso i gioielli ed è scappato via. La cosa che fa schifo è che è stato beccato il giorno dopo dalle forze dell'ordine con la refurtiva di un'altra signora che era stata appunto derubata. Imbarazzante il fatto che non siano state controllate le celle telefoniche, che non siano state controllate tutte le telecamere lo stesso giorno, e quindi si è dato il tempo a questa persona di portare la refurtiva o a un compro-oro o agli zingari che le fondono queste cose. Ad oggi in procura non è ancora stato digitalizzato tutto il lavoro fatto dai carabinieri.
Un senso di impotenza e di scoraggiamento che pervade chiunque faccia denuncia, vanificando il lavoro delle forze dell'ordine e la fiducia dei cittadini nello Stato. I delinquenti sono a piede libero e questo è un incentivo alla cattiva gente di fare quello che vuole. Noi siamo impotenti, il sindaco dov'è? Il questore dov'è? Il prefetto dov'è? Il ministro che è di Treviso dov'è? C'è poca gente che combatte, c'è Christian Demma che sta facendo una battaglia da solo da anni. Noi cosa facciamo? Dov'è la destra italiana? Allora sono forti coi deboli e deboli con i forti. Non è giusto, non si può andare avanti in questo modo. Deve succedere qualcosa, se non succede qualcosa diamo la libertà alla malavita di avere carta bianca su qualsiasi cosa. Non è una questione nemmeno politica, ma più di tempi cambiati e di leggi che vanno modificate. E se le leggi danno modo a queste persone di scamparla, queste leggi vanno cambiate. Stiamo solo perdendo tempo e continueremo a perdere tempo. Treviso 15 anni, 20 anni fa non era così. Ai tempi di Gentilini la sinistra lo prendeva in giro, caccia ai leprotti, i teschi sugli attraversamenti pedonali. Lui andava in giro, non andava sui social. Dal 15 giugno a oggi sono 438 gli accessi in pronto soccorso per malori dovuti all'eccessivo caldo, lo comunica l'ULSS 2 Marca Trevigiana, che ha confermato anche una sanzione da parte dello Spisal per controlli nei luoghi di lavoro. Si tratta della prima sanzione in provincia di Treviso in relazione all'ordinanza del presidente Stefani sul caldo. Non sono numeri in crescita, dice l'ULSS 2, ma in linea con gli anni precedenti. Quanto alle precauzioni, le raccomandazioni sono quelle di sempre. Una questione aperta, quella del divieto di balneazione nel Piave. Susegana tra i primi comuni ad emettere un'ordinanza che raccoglie le indicazioni dell'Avvocatura dello Stato, arrivate dopo le pressioni dei sindaci stessi. Abbiamo raccolto l'opinione, la linea del sindaco di Susegana, Gianni Montesella. Il fiume deve essere interpretato come un parco naturale e non come una piscina, una succedanea di una piscina. Ecco, cioè, bisogna stare attenti al fiume, rispettarlo, perché le acque del Piave, noi che siamo rivieraschi, siamo stati allevati con il detto il Piave è un fiume traditore. E sono stati molti negli anni ad essere stati traditi dalle acque del Piave. Proprio dopo una di queste tragedie, nel corso della conferenza per l'ordine e la sicurezza dai sindaci, era arrivata una richiesta. E si chiedeva, ma vabbè, ma allora cosa dobbiamo fare? Chi fa cosa e come lo fa? Da questo è partito, il prefetto si è arrogato naturalmente l'onere di richiedere come muoversi e ha fatto la richiesta all'Avvocatura dello Stato. Il prefetto ha così interrotto una situazione di impasse che si era creata con un parere dell'Avvocatura dello Stato ben chiaro trasmesso lo scorso autunno ai sindaci. Che dice? I comuni devono preservare naturalmente la sicurezza. La sicurezza sono acque non balneabili, devono dare il divieto di balneazione. Abbiamo preso questa missiva che è arrivata, siccome non c'erano più altre comunicazioni di fare riunioni, abbiamo passato al corpo di vigili, studiatelo, fate l'ordinanza e andiamo avanti, perché tra l'altro il mese di agosto è il mese anche più pericoloso, perché allora adesso sì c'è un'altra frequenza all'interno del Piave. Appena pronti sull'argine saranno posizionati cartelloni multilingue di divieto di balneazione. Vengono qua, passano qualche ora al fresco, di sera, di notte, quando vogliono, ma però che non corrano pericolo quei bambini per entrare in acqua, che tra l'altro ha una temperatura molto bassa, dunque sappiamo che provoca congestioni, bagniamoci i piedi ma non bagniamo il corpo, insomma, cioè adoperiamo l'acqua per rinfrescarci senza entrare, perché l'acqua adesso magari ce n'è pochissima e potremo vedere il fondo da tutte le parti, però il Piave è un fiume che presenta una varietà di fondo a distanza di 10 metri, dunque è molto pericoloso. Dopo l'ordinanza, sui social c'è già chi ironizza sull'utilità del provvedimento, c'è chi lo critica e chi invita addirittura a spostarsi altrove per fare il bagno nel Piave. Gli incidenti succedono quasi sempre per spavalderia, si assume i suoi rischi e non posso essere io tacciato di non aver reso possibile la difesa di quella vita.
Per la cronaca ritorniamo a Conegliano, dove un anziano di 76 anni è caduto in un dirupo in via Coderta ed è stato recuperato dai vigili del fuoco grazie a delle operazioni su corda, lo vedete nelle immagini. Il malcapitato è riuscito a salvarsi aggrappandosi a un albero, evitando così il peggio. Il soccorso è scattato alle 11:30 e ha richiesto l'intervento di 3 squadre dei pompieri, un intervento particolarmente complesso a causa dell'orografia dell'area e degli spazi stretti. All'intervento, oltre al SUEM con l'elicottero, hanno partecipato quindi vigili del fuoco provenienti dai distaccamenti di Conegliano e Vittorio Veneto e dalla sede centrale di Treviso. Sul posto erano presenti anche i carabinieri. Veniamo a una questione molto attuale e sentita in città, un provvedimento urgente che è stato adottato nelle scorse ore dal Presidente della Camera di Commercio, Francesco De Bettin, il neopresidente dell'ente camerale, che questa mattina nel presentare la nuova squadra, la nuova giunta, ha annunciato anche l'intenzione di chiudere la sede di Piazza Borsa perché dice non è sicura. Scatterà il tutto dal 1° di settembre. Noi abbiamo deciso di chiudere questa sede tra il 1° settembre e il 15 settembre perché di mezzo ci sono le ferie. Palazzo di Piazza Borsa chiuso definitivamente causa inagibilità. Questo è il primo provvedimento del neopresidente Francesco De Bettin, comunicato nel corso della presentazione della nuova giunta camerale. 1 mese e mezzo di tempo per trasferire la quarantina di impiegati della Curia Mercatorum e dello IAT nelle sedi provvisorie offerte da artigiani industriali alla Piani e dalla provincia di Treviso al Sant'Artemio. Sarà una Camera di Commercio diffusa per quasi un anno, stando ai conti del presidente ingegnere, prima del trasferimento concordato col comune di Treviso al Palazzo da Borso, ex sede del liceo musicale Manzato. Si andrà fra gennaio se va bene, a giugno se va male, perché noi avremo bisogno, uno, di disegnare gli interni produttivi di questi 900 metri su 3 piani che ci verranno probabilmente dati in concessione. E poi abbiamo soprattutto il tema impiantistico e di sicurezza e di cyber security che va gestito. E mentre si parla già dell'ennesimo buco nero in centro storico, come il vicino Palazzo Scotti o l'ex questura Santa Maria Maggiore, De Bettin puntualizza. Metteremo in sicurezza l'edificio con dei bei lucchetti, non ci sarà più nessuno dentro, garantiremo la sicurezza alla violazione degli accessi e la sorveglieremo. Questo nell'attesa del 15 settembre, quando i vari enti in conferenza dovrebbero approvare il nuovo progetto. Intanto, per tutto il tempo che ci vorrà, la Camera di Commercio sarà rappresentata a Belluno. I consigli camerali li terremo a Belluno perché la sede è nostra e che la sede di rappresentanza, nel caso in cui qualcuno di importante ci venga a trovare, sarà non un posto in affitto, ma un posto dove, come diciamo noi montanari, possiamo camminare sul nostro, e il nostro è a Belluno. Una scelta anche nella prospettiva di una maggiore integrazione tra Treviso e Belluno, tant'è che il presidente De Bettin ha coniugato un nuovo termine: Camera di Commercio Veneto Nord. La Camera di Commercio, Industria e Artigianato di Treviso, Belluno, Dolomiti è lungo anche da scrivere. La cosa più semplice è chiamarla Veneto Nord, che sappiamo che siamo tutti insieme, e il fatto di essere tutti insieme vuol dire che insieme abbiamo dei problemi da risolvere, delle opportunità da cogliere. Il nome è un di cui. Poi non si sa nemmeno se con tutta la burocrazia che c'è si potrà chiamare Veneto Nord. Però a me pareva bello esordire dicendo chiamiamola Veneto Nord, altrimenti non mi avreste intervistato. Il questore di Treviso, Alessandra Simone, ha incontrato Francesco e Cristina, i 2 giovani che lo scorso 25 luglio hanno salvato dalle fiamme una coppia rimasta intrappolata nel proprio appartamento in via Castaldi. Nel corso di una lite con la ex, un uomo aveva dato fuoco a un materasso. Le fiamme in pochi istanti si erano pericolosamente propagate. I 2 ragazzi che abitano nello stesso stabile, sentite le urla, non hanno esitato un attimo a intervenire. Francesco, entrando nell'abitazione, portando in salvo prima la donna, poi l'uomo e infine il loro cane, mentre Cristina chiamando i soccorsi. Nel corso dell'incontro il questore ha espresso ai 2 ragazzi la propria personale gratitudine, quella dell'intera comunità, sottolineando come il loro gesto rappresenti un esempio di altruismo, responsabilità e spirito di
solidarietà. Peraltro una storia che vi avevamo raccontato nel nostro telegiornale di domenica. Adesso per noi c'è la pubblicità, a fra poco. Ritorniamo in diretta, ritorniamo a Treviso, dove il presidente degli esercenti, Michele Pozzobon, scrive una lettera aperta ai clienti dei locali, invitandoli a vivere il centro e ad essere scomodi. FIPE Confcommercio lancia un appello ai cittadini. Con una lettera aperta dal titolo Siate scomodi, il presidente Michele Pozzobon invita a riflettere sul ruolo di bar, ristoranti e pubblici esercizi, non solo come attività economiche, ma come luoghi di incontro, socialità e presidio del territorio da vivere e non da fruire con un clic dal divano. L'obiettivo è quello di fare un elogio alla scomodità. Scomodità inteso proprio come spirito di iniziativa personale che tocca ovviamente ogni imprenditore, ogni cittadino, ma ogni uomo. Viva la scomodità, viene da dire, perché proprio nella scomodità intravedo l'opportunità di trovare la vera essenza della vita, le cose anche più intelligenti, più complesse. Secondo FIPE non basta indignarsi quando abbassa la serranda un'insegna storica, serve una maggiore consapevolezza da parte di tutti, istituzioni e consumatori compresi, perché scegliere di vivere piazze locali significa contribuire a mantenere vive le comunità. Il click dal divano ha innegabili comodità, ma dall'altro impoverisce la vita relazionale che è fatta di strette di mano, di incontri e di strada condivisa. Mi sento di dire, attenzione, che questo click che non ci porti proprio a essere troppo comodi e quindi soli, quanto piuttosto essere scomodi ma essere in compagnia, no? E quindi troviamo di nuovo all'interno della scelta anche quotidiana di quello che è un acquisto di un prodotto, di un acquisto, di una scelta, di un servizio che noi adottiamo, anche l'interesse dello stesso, e quindi cercare di entrare con una natura un po' diversa, anche più curiosa e quasi essere attratti da questa scomodità che secondo me sarà una luce nuova, un modo anche per rivedere e valutare le stesse cose in maniera diversa. Il comparto, nonostante le chiusure, tiene, questo grazie anche ad alcune grandi famiglie che resistono stoicamente, ecco perché vanno aiutate vincendo la scomodità. Quello che mi auguro venga preso come occasione di riflessione sia proprio quello del consumatore, no? Che oggi si aspetta sempre grande efficienza, grande efficacia anche del prodotto che acquista, ma che oggi mi sento di dire lanciatevi con scomodità verso la nuova scoperta, perché davvero secondo me a volte le letture sono troppo superficiali e dietro anche un semplice caffè c'è una storia, ci sono aneddoti, ci sono valori che veramente rendono quel caffè unico. Le previsioni del tempo, come ogni venerdì sera, affidate al nostro generale Giancarlo Iannicelli. Alta pressione su di noi, a cui si associa l'attività forte, prepotente ancora dell'anticiclone di questo promontorio d'origine africana che continua a spingere aria calda su di noi. Il tempo lo vedete, è presto detto, con cielo pressoché sereno, un po' di nuvolosità sui rilievi e qualche temporale, ma di caldo proprio, e soprattutto le temperature molto, molto alte, sia le massime ma soprattutto anche le minime. Abbiamo notti tropicali piuttosto fastidiose, quindi cielo sereno sabato, domenica, ma potremo spingerci a una decina di giorni, fermo restando qualche cumulo anche più imponente sui rilievi. Vedete sulla carta del tempo la pressione è livellata, è un sistema perturbato, vedete il rosso, quindi è a carattere caldo, quindi sta a significare che affluisce aria più calda di quella che trova sul posto, quindi è un'ulteriore spinta a queste temperature. I venti sono deboli, direzione variabile, fortunatamente lungo i mari c'è un po' di regime di brezza, le temperature, le minime abbiamo detto 23-25 gradi, notti tropicali e super tropicali, e le temperature massime sempre all'ombra, ricordo, dai 36-37 fino ai 39 gradi, e queste con una certa variante, insomma saranno quelle che ci accompagneranno per i prossimi 10-11 giorni. L'Alto Adriatico è praticamente calmo, è tutto. A Corbanese di Tarso, inaugurato il nuovo defibrillatore, la postazione per il soccorso di emergenza è stata collocata in piazza Luciani ed è frutto della donazione alla comunità fatta grazie al ricavato del torneo di calcio Notti Giallo-Nere dello stand gastronomico collegato alla manifestazione. Alla cerimonia, lo vedete, era presente anche il sindaco di Tarso, Gianangelo Boff.
E noi adesso andiamo a Belluno. La cronaca in primo piano con il recupero in notturna di un escursionista irlandese che ha perso la traccia percorrendo l'ultima tappa dell'Alta Via numero 1 verso il rifugio Bianchet. Attorno a mezzanotte il soccorso alpino di Belluno è stato attivato dalla centrale del SUEM. Una squadra è salita al Bianchet per poi percorrere in discesa l'itinerario chiamando il malcapitato. Il contatto vocale non è stato immediato perché il 59enne si era rannicchiato dietro un'ansa, ma non appena ha risposto ai richiami i soccorritori lo hanno raggiunto e riaccompagnato sulla strada e da lì alla stazione dei treni di Belluno, da dove è ripartito in mattinata. Alle operazioni concluse 20 minuti prima delle 3 hanno preso parte anche i vigili del fuoco. Ed è scontro politico sulle nuove tariffe del trasporto pubblico locale. In provincia di Belluno l'ente di governo ha approvato il nuovo piano tariffario che entrerà in vigore da domani e picchierà durissimo sui lavoratori. Per le opposizioni si tratta di aumenti ingiustificati. Dal carnet da 10 corse pagato come 8 al nuovo abbonamento studenti valido 12 mesi fino al biglietto urbano da 75 minuti e al ticket giornaliero. La revisione delle tariffe del trasporto pubblico locale approvata dall'ente di governo porta con sé alcune novità pensate, secondo Dolomiti Bus, per rendere il servizio più semplice e conveniente. Ma insieme alle agevolazioni arrivano anche gli adeguamenti tariffari che hanno acceso polemica e forti critiche. Lo si è visto anche durante la riunione del Consiglio Comunale di Belluno, durante il quale sono emerse in risposta domanda di attualità del PD, azioni contraddittorie di una provincia che approva gli aumenti che utilizza le sue spettanze per calmierarli. Sul punto interviene anche l'ex consigliere provinciale con delega ai trasporti Massimo Bortoluzzi. È stato deciso di applicare quello che è scritto sul contratto e nessuno dice che è sbagliato farlo. Non possono ricadere sui cittadini e sulle famiglie e sui lavoratori tutte le problematiche e tutti i costi aggiuntivi che sono dovuti all'inflazione. Per Dolomiti Bus si tratta di un riordino complessivo del sistema previsto dal contratto di servizio che punta a favorire chi utilizza con continuità autobus e corriere senza rinunciare agli investimenti e alle agevolazioni per studenti e lavoratori. Peccato che gli investimenti escano dal territorio. Secondo gli ex consiglieri provinciali Massimo Bortoluzzi e Silvia Calligaro, oggi consigliera regionale, in un momento in cui Dolomiti Bus chiude i bilanci inutile e distribuisce dividendi ai soci pubblici, quelle risorse dovrebbero essere reinvestite per migliorare il servizio e contenere il costo dei biglietti, anziché gravare sugli utenti. Dal Consiglio Comunale il sindaco di Belluno apre uno spiraglio, sia pur flebile. I sindaci, compreso anche il comune di Belluno, hanno subito proposto un emendamento perché il 40% degli utili spettanti alla provincia quale ente di governo negli ultimi 2 anni venga reinvestito a favore dei lavoratori soprattutto. Nei prossimi mesi perciò è attesa l'apertura del tavolo di lavoro fra provincia e Dolomiti Bus. Il 40% dell'utile spettante a Palazzo Piloni verrà reinvestito per calmierare le tariffe. Paradossale per l'opposizione che guarda al futuro del trasporto pubblico bellunese senza una visione sulle urgenze reali, implementazione dell'organico e piano di rilancio con attenzione alle aree periferiche. È morto all'età di 95 anni Antonio Frescura, per tutti Tony Cador, il leone dell'occhialeria cadorina e bellunese, un imprenditore illuminato. Per 80 anni Frescura ha lavorato nel settore anticipando linee e tendenze, praticando la vera innovazione, mettendola a disposizione del territorio. La sua eredità umana e professionale non sarà dispersa. Il commento della Presidente di Confindustria Belluno Dolomiti, Lorraine Berton. Gli occhiali di Antonio Frescura vennero indossati dalla re Farouk d'Egitto, dall'imperatrice Soraya, moglie dello scià di Persia, ma più recentemente anche da Ornella Vanoni. In lutto la comunità di Calalzo di Cadore, a cui si stringe tutto il mondo politico e istituzionale bellunese, con l'impegno di ricordare Frescura come merita. Nella foto che vedete Frescura insieme a Luca De Carlo, attualmente senatore, ma per tanti anni sindaco di Calalzo, che è uscito poco fa con una nota parlando di un amico, di una guida per l'intero territorio.
Veniamo alla politica. Aria da ultimo giorno di scuola, pur se manca poco meno di un anno alle elezioni a Palazzo Rosso. In Consiglio Comunale a Belluno questa mattina le tensioni in maggioranza hanno offerto anche degli esiti clamorosi, come ci racconta Tiziana Bolognani con le immagini di Stefano Bozzi. Apro la votazione sulle immediate eseguibilità. Chiusa la votazione. Presenti 25, favorevoli 15. Provate a controllare. C'è qualcosa che non va. Quanti sono i favorevoli? Allora vediamo 3, 6, 9, 12, 13, 14 e 15. La votazione è questa. Basta. La maggioranza inciampa su se stessa e fa mancare il voto più pesante, quello del sindaco De Pellegrin, per dare l'immediata eseguibilità alla delibera sull'assestamento di bilancio, la seconda per importanza dopo quella del bilancio di previsione. Caos in aula, sgomento tra i banchi, vani i tentativi di contestare un presunto errore nel sistema di conteggio dei voti. Tempo 10 giorni e l'assestamento sarà a regime, e però tanto è bastato per far riaffiorare le tensioni, leitmotiv dell'amministrazione De Pellegrin. Il dibattito è poi tornato a segnare le distanze alla discussione dell'ordine del giorno del PD, Valore Comune e Insieme per Belluno, che chiedeva un impegno della Giunta a mettere in chiaro l'archivio pubblico degli atti amministrativi per rendere più agevole la consultazione di delibere e determine oltre il termine di 15 giorni di pubblicazione all'albo pretorio. In sostanza, in anni dettati dalla tecnologia e dall'intelligenza artificiale, una proposta per agevolare il palazzo a diventare una vera e propria casa di vetro. Un ordine del giorno assolutamente sensato, a detta dell'opposizione, che però è stato inspiegabilmente sottoposto al parere preventivo del segretario comunale e della dirigente dell'area contabile. La proposta di ordine del giorno non ha una illegittimità di per sé stessa. Dice: pubblichiamo le delibere dopo averle anonimizzate in tutti i dati, ok? In tutti i dati personali. Dice poi, in altra considerazione sulla quale personalmente mi trovo un po' meno d'accordo, ma non è questo il motivo del mio parere contrario, concordiamo con il responsabile della trasparenza quali dati anonimizzare. No, noi non possiamo decidere niente in casa. I dati da anonimizzare sono previsti in un apposito regolamento comunitario. Precisazioni e tecnicismi riferiti al tema della privacy, cioè al diritto all'oblio di chi viene citato negli atti pubblici, quando il cuore della trasparenza vorrebbe, ad esempio, che fosse visibile in archivio la relazione agronomica del dottore forestale Sergio Sgro, incaricato nel 2023 del censimento fitosanitario delle alberature di Belluno, laddove dovrebbe essere presente la perizia che, secondo quanto riferito nel giorno dell'avvio dell'intervento, avrebbe classificato a rischio elevato 11 dei 24 alberi di Viale Fantuzzi. Ebbene, quella relazione non risulta tra gli allegati, né allo Stato può essere reperita altrove, tanto per citare argomenti che hanno creato dibattito acceso in città. C'è da dire che l'accesso libero agli archivi degli atti comunali è attivo in diversi comuni bellunesi, e fra questi Feltre, Limana, Alpago, Auronzo, Calalzo, Falcade, Fonzaso, Lamon. L'ha detto il capogruppo di Movimento Jacopo Massaro, che ha auspicato di investire sul tema della trasparenza, magari anche sfruttando l'associazione fra comuni. Penso che molti degli atti che abbiamo visto fino adesso, delle azioni di questa amministrazione, mi pare che vanno nella direzione, diciamo, di non tollerare molto il fatto che si conosca che cosa si sta facendo. Sto pensando anche a alcuni interventi sulla città. La trasparenza e la partecipazione sono due elementi essenziali e che sono il cardine della democrazia e della partecipazione alla vita della collettività e della nostra amministrazione. Credo che il tema di Via Feltre e il tema di non voler pubblicare gli atti che possano essere accessibili ai cittadini siano strettamente correlati fra loro per questa amministrazione. I lavori di realizzazione della variante di Cortina possono procedere da programma senza alcuna interruzione. Lo precisa oggi Simico in seguito al contenuto del provvedimento del TAR del Lazio, che ha accolto il ricorso presentato da un gruppo di privati. Il provvedimento fissa l'udienza al 4 dicembre senza disporre alcuna sospensione degli effetti degli atti impugnati, quindi l'iter amministrativo dell'8-1 prosegue. La gara d'appalto sarà pubblicata nel mese di ottobre. Questa la precisazione che riguarda e interessa la Conca da un pezzo. E noi chiudiamo così il nostro telegiornale. Non ho ulteriori aggiornamenti da darvi né dalla provincia di Belluno né dalla Marca trevigiana. È davvero tutto. Subito dopo la sigla c'è il meteo. Buona serata.